Ciao bimbi, ciao Veronica, ciao Pino, io ho sempre pensato che l'amore è musica e la musica è l'amore. Quando incontri una persona che ti piace o senti la musica proprio che scoppia dentro di te, proprio come capita al protagonista di questa canzone, il canto del gaucito. E voi lo sapete, io faccio il cantante e vi posso garantire che questa è la canzone più bella dello zecchino d'oro. Tra l'altro ha un grande merito questa canzone, quella di avvicinare i più piccoli alla musica popolare, in questo caso il tango. Quindi che vi posso dire, canterò, canterò, questo è il tango che nel cuore ho. Viva lo zecchino, ciao!